Ok, ora devo eseguire un giacchismo Oh cavolo, stava per cadere Jack Do, ho fallito! Questa volta ho sbagliato e capita Eh, succede che ogni tanto sbagli a fare i giacchismi Però il bello di alcuni giacchismi è che ti fanno... E che te li costringi a fare finché non li fai giusti Bene? Non passare Non passare Tu passi E tu no Anzi non ho sbagliato, non passate nessuno di due Tu passi, tu passi, tu non passi Ah, sono morto E' morto Accidenti scusa E' fatto Uccidili, uccidili, ecco fatto Non passerete di qui tanto facilmente E vi affetto E' non passare Ah, ce l'ho fatta Che campione Bene, ora che Jack Sparrow ne ha risuscitato Più o meno come succede in Dragon Ball Va a sconfiggere Devil Jones Bene, ora devo andare Devo liberare un tizio E qui vedrete il tipico luogo che vedrete in Dante's Inferno Musica ispiratrice Bene E che Oh, zombie più augurretti di quelli di prima Adesso vi affetto Oh, liscio Siete ancora dei dilettanti per me Ho distrutto l'asse Ora farò un esempio di giacchismi Da compiere Oh, cavolo Quello che mi vuole tirare Fiu Schivato Schivato Ha Per fortuna le ho schivate tutte E Prendete questo Ha Ora guardate un esempio di combinazione avanzate 64 punti di spada Ha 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 Uccisi due una volta Che grande Ora Ora Io Ho un po' anche Allora i soldi Incredibile Oh, cavolo Che sto per cadere Fiu Sto per cadere Mamma mia Oh, cavolo Ma quello Ha Una balestra Attaccata alla schiena Ho un ancora Meno male che questi Che questo scemo Non sa usarla Perché se mi becca con quello Mi fa un male Della madonna E Beccati Questo Sto per cadere Sto per cadere Spazza Guardia Oh, no E' arrivato un altro Tizio con La La L'ancora L'ancora Attaccata alla schiena Ha E ora Ah Prende questo Pum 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 E' ucciso Ciao No, ho sbagliato Scusato Per il molto Cerchio Quadrato Triangolo No Non me ne ero accorto Cerchio Quadrato Triangolo Triangolo Fiu Però ma sono stato distratto Ok Ora siamo vicini al tizio da liberare E ora Massacchiamo i soliti nemici Della Della mutua Adesso vi affetto Ha E beccati questo Mi sa che questa è la mia fine Ha Però non Combatterò Perché io Sono 960 Achille E adesso sono morto E adesso sono anche morto Questa è una morto Tre C'è che è morto tre volte In questo Quattro volte in questo schema Credo Ma adesso mi faccio una rivincita Quattro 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 64 punti Di spada Punti di spada Per Padre No Mi è interrotto Mi è rotto proprio le scatole Anche se siete tutti uguali Po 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 Ha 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 Mi sa che sei andato amico mio Pivello Oh finalmente li ho uccisi Ora dovrò fare la strada di ritorno Ciao Adesso devo andare Io scappo Perché adesso Si sono incavolati neri Oh Tattato Cioè Corri più veloce Oh E quindi Mi ci abbonderanno Come Come non lo so E peccati questo Attra Ti faccio una Combinazione Di attacchi Per Esalti Contro di te Attacchi leggeri A Sai che mi è rotto Mi è interrotto Le scatole E quindi Va Que Pase Va Que Pa E Se Ora Finalmente Crepi Oh Alleluia Sei morto Oh Ecco le tre spade Anzi no Le quattro Tre conficcate nello stomaco E una In mano Mi chiedo come cavolo fa Ad essere vivo Ah Già il vero è morto E Balliamo E io ti faccio E io ti faccio Adesso faccio come Transindrago Fendente Fendente Luminoso Pan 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 Eh Si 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 Ma E E E Bricione I Gli zombie Poi Poi Spara un'onda E Li Polverizza Del tutto Però Jack non sa farla E quindi si arrangia Dai attaccami Oh Alleluia Così posso Contraattaccarti E Peccati Questo Stavi per cadere Ma ora sei morto Ah E peccati Queste Compilazione Fendente Ah Tra Ah Ad attacchi a 360 gradi Ora Mi sa che siamo Quasi arrivati Qui è No Qui è finita Bene Dopo Ho ucciso Una marea Di zombie Abbiamo Finito